89, 90, sono messo quasi due anni, io l'assimilato a essere parte dei magistrali della canzone Siamo la scuola, spazio, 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 spazio e tre, questa la deniva a tutti i film presenti col fuori Vai Degli un gotto, dagli un gotto Sì, sì, aspetta Si è come la marzelletta No, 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 no Questa è fuori Questo è un pezzo Perché te vado a rire Allora, pronti Giorno per caso, a pescare sul fiume, vidi un pescetto che bocheggiava, sembrava parlasse e così fu Mi disse ragazzo, aiutami tu Dai su, pesciolino, racconta la storia, voglio sapere il fiume com'è Sì, perché tutto questo l'esca lo sa, e il pescatore li vuole bene E poi c'è il fiorentino, con canne e paghino, prendo l'ultimo pesciolino che più scappo non ha E il fine il pistano, con pasture grano, non lascia più scappo, non lo lascia più scappo al fiume paesano Sì, perché tutto questo l'Essa lo sa, che il prescattore li vuole bere. L'Essa riposa ai piedi del monte, fra alberi e piante, vicino alla fonte. Sì, perché tutto questo l'Essa lo sa, che il prescattore li vuole bere. Ma presto un parco, sarà fatto raggiù, dove le paginele non ci sono più. Padre diceva, caro vicino, forse un giorno il fiume morirà. Adesso cresciuto, mi sento vicino a un posto che il cuore mi ha sempre vibrato. Sì, perché tutto questo l'Essa lo sa.